Ci sono teorie che sfuggono all'immaginario collettivo. Ogni tanto qualcuno nasce con l'infinito dentro. O che c'è troppo da amare. O che il battito d'ali di una farfalla produce un altro mondo o distrugge il tuo. Veronica Vitale. Un viaggio tra autobiografico e favoleggiante, fra i sapori metropolitani ed il retrogusto del cantautorato introspettivo. Definita dalla critica estera una delle migliori punte di diamante fra le proposte del territorio italiano per un sicuro espatrio di successo. Tipico caso di percorso inverso in cui l'Italia non è presentatore ma pubblico. Dall'estero all'Italia. Dal caos nasce la creazione, dall'ordine la delusione, dal caso l'amore. Lecito sbagliare, prendi errori le persone, in ritardo una reazione, un'emozione rimandata ad un'altra occasione, il disamore, lo squilibrio alimentare. Innova il tessuto del pop italiano, sdoganandolo e rendendolo pop internazionale, creando un trend innovativo musicale capace di sollevare la linguistica italiana alla pari della parlata inglese. Veronica Vitale miscela sapientemente la sua arte di musicista e cantautrice alla sua formazione culturale. L'eccellente risultato di questa operazione artistica educativa lo troviamo nel brano Hangover, nel quale si legge una denuncia contro l'abuso di alcol da parte dei giovani, ma non una condanna, casomai una presa di coscienza che suggerisce salutari cambiamenti di direzione. Tutta la redazione di Godnex si unisce alla folta schiera di fans di questa valente giovane donna che sembra dire a tutto il mondo: anch'io sono italiana. Se ti vogliono colpire, ti sono i bari e diranno sempre che hai perso.